Questo è l'ambiente della curva. Sono Carlo, vivo in Spagna, a Guadalajara, vicino a Madrid, dal 91. Ogni mese, più o meno, torno a Como per le mie due passioni. Uno è la mia famiglia, evidentemente, i miei genitori anziani e il calcio Como. È una delle cose più importanti che ci sono. Il biglietto dello stadio c'è. E domani, Como Parma, arrivo. Io sono nato negli Stati Uniti, a New Haven, nel Connecticut. Però la famiglia italiana, io sono tornato a Como che avevo due o tre anni. Mi sono innamorato del Como nel 1975, quando mio papà mi ha portato a vedere un Como Juventus famosissimo. Sono due a due sotto l'acqua. Andiamo, andiamo, andiamo. In Spagna mi sono spostato per amore e per lavoro. L'amore in Spagna è diventato moglie, due figlie e anche loro molto innamorati di Como e del Como. C'è già l'emozione qua sotto. Tornare a Como è sempre una grande emozione. Vedere il Duomo, vedere il lago, è casa per me. Lì sono ricordi, sensazioni, persone. Sono momenti indescrivibili. Come è bella anche si piove. Io consiglio di andare a piedi per il centro, passeggiare, vedere Sant'Abbondio. una basilica splendida e San Fedele. Per esempio l'abside che c'è dietro di San Fedele, la porta che c'è sulla destra, è una meraviglia, una porta antichissima. Comunque perdersi, perdersi nelle vie del centro di Como è splendido. Qui a Como quando uno va a fare una passeggiata si trova sempre con qualcuno che conosci in qualche modo. Questo è Como. Forza Como! Eravamo così anche noi. Infatti. Io sono cresciuto qua. Per il mangiare evidentemente il misoltino. Ho appena mangiato. Polente misoltino. Buonissimo. Per il gelato la gelateria delle guidi. Quello è un posto dove mi conoscono. Ho ancora lì la tesserina dove mi accumulano i punti per poter avere i gelati gratis anche se vivo in Spagna. Mi manca il passeggiare per Como. Mi manca il lago soprattutto e le montagne. Con l'arrivo di Sesc io parlavo del Como e gli dicevo che ti favo Como e mi dicevano Ah, Sesfabregas! Allora lì si illuminavano gli occhi. Sì, sì, sì. Per cui sì, è conosciuto ormai il Como lì in Spagna. Eccoci, siamo arrivati. Stadio. Questo è l'ambiente della curva. Formazioni? Sappiamo già? C'è che brillone, c'è che brillone. Eccoci. Forza Como! Forza Como! Forza Como! Forza Como! Vai Cash! La sciarpa dei forestieri, la sciarpa di quelli che vivono. Fuori da Como! Contropiede. Noi! Madre mia! Boom! Give it away to da Cogna. What a level of it is for Verdi! Palma made their own problems, but Como don't care. Verdi levels it. 1-1! Come on! Verdi! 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 Vai! Alcuno sulla fascia! Per la squadra che mai tradirò, l'inverno tra il genere... Questo sarà mio amico Walter, dell'Honduras. Un giorno adesso, ti vanno a venire con me qui. E lo vanno a passare molto bene. Dai veloce! Dai veloce! Sono stato tranquillissimo. Entra il Puma! Comole! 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 Finita! Abbiamo pareggiato, uno a uno, però vale la pena. Tutti quelli che vivete fuori, tutti gli stranieri che venite a Como, venite a vedervi una bella partita del Sinigallia, che uscirete comunque col sorriso sulle labbra. Forza Como! Forza Como! Grazie a tutti.